Adottare la corretta pressione consente di ridurre i costi variabili delle operazioni agricole fino a un 20%, migliorando la resa del raccolto e la sicurezza nello svolgimento delle operazioni. Trelleborg TLC Plus è un sistema di controllo che misura la pressione del pneumatico attraverso l'utilizzo di sensori. Prima di tutto, seleziona una delle macchine della flotta e apri l'app TLC Plus. I sensori TLC montati sulle valvole misurano la pressione e trasmettono i dati all'app attraverso il gateway TLC. Quindi l'app controlla se le misurazioni corrispondono agli obiettivi di pressione raccomandati. Ora regola la pressione dei pneumatici e ripeti il controllo. Migliora la produttività delle tue operazioni agricole con TLC Plus. Riduci il consumo di carburante, aumentando allo stesso tempo trattività e il rendimento del raccolto. TLC Plus ti aiuta a proteggere la tua azienda. Scarica l'app Trelleborg Load Calculator TLC da App Store o Google Play.